qui siamo ci faremo e vai e qui è esatto là a destra da là a destra si sa le pamatroni non so non mi sento ancora a mio agio lei è mai rostante il predo famoso non so non so non so deve dire il dolce non so in Vai, vai Sandro che te li prendo un po'. Vai! Vai, vai, vai! ehi a caro vai, ehi a caro non riesco mai a girarla, ma lei l'ha rossa sciacchita amore c'è la tarda non riesco a darà fai a girarla, ma capi? ma... tengo un problema da far girarla, che è una cosa incredibile capite lei? tengo problemi a farla girare ho problemi a farla girare in curva voi? per tu? vai vai estou com? vai va era da em me un po' quando passiamo a cuore sei troppo frenato, bello! perché stai a questi testi? Stavo a qualcosa che non va oooop Adesso, hai capito? Nei tratti articolati... No, per te che qua, non sbagliare in strada, è poco cadere il sangro, capito? Perché ti ho visto che è frenato brusca, penso che stai veramente... Andate le camere, ti guarda qui. No, è un freno esatto, va a ricca, capito? È troppo forte qui. Troppo forte cosi, i freni? Eh. E nei porti qua. Tu mi si vuoi mettere poco, ma più altruciti. E' quello che metterò poco che... Oh, va a recca, che recca? A sinistra, a sinistra. Scendiamo per fare la ramballa. Ma tu non ti fai ricazzo? A fare che cosa? A scendere? Vabbè, però mi ha messo pure un ritmo. Abbiamo messo anche un ritmo un po' più veloce, eh? Bella sta curva, mi piaciuto. Non vole mai andare. La legenda sta Tedichini, è natura. L'anno facendo lasciare neri. Oh. la gialla è butto che fessi dai stai a spettare ai stai arriva a casa mai mai io mi pensavo che tu avevi si espronato l'arte lei ma si è legato ma piano quando abbiamo sbagliato stai tornato indietro fatto la burba piano piano aiutande ai suci ganciati mai la bicicletta privata ma io mi pensavo che tu avevi si espronato infatti tu avevi a spettare l'ingroce perché cazzo mi è preso in ascenza della sabbia dove lei nasce la sabbia a scendere la che è piccolina ma che credino che tu non puoi manca fermare non puoi non puoi non puoi non puoi diceva basta sinistri ma allarghi non scendiamo per l'asfalto e lello scendiamo per l'asfalto non per questa travessa per l'altra e facciamoci un tiradono voglio arrivare un po come a livello di velocità sulla spazio risparmia diciamo sono l'ultimo ferma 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 bello ferma è stata pedalata un massimo proprio un rischiaziato da quanto cazzo è stato un rischio Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.